3 e trovo ciao 3 ok ciao ok saluti di ferro la vita lunga e prosperosa per la nostra gioia grazie ciao 3 baci ok facciamo una cosa io cuido gli occhi io e tu e tu mi baci dove vuoi e tu mi baci dove vuoi ciao ciao che peccato di vecchiare